Ispirato ad una storia vera A Nicole piacciono la coca Questo vuol dire che è molto curiosa A me piacciono strapazzate Vuol dire che sei molto insicura Mi vorresti dire che gli inglesi sono tutti serial killer E vivi per una volta Quello che succede, succede Non c'è nulla di sicuro e prestabilito Siamo solo noi, la Jeep e la strada Il loro viaggio finirà Una furia spietata Gli occhi di un uomo che incontrerete sulla vostra strada Non oserai guardare La Lucalisse arriverà su di un cavallo nero Prima che voi lo immaginate Questo non vale il maschio, non è una rapina Non posso che buco la testa Ti vuoi muovere? Ci hanno preso tutto Fanculo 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 È isolato Dovremmo continuare fino a che non arriviamo a questo market Non era così che mi era immaginata il nostro viaggio Mi scusi Sa dove posso trovare lo zucchero? Sta arrivando La risposta a Hostel È so Già chi nasce preda Anche i predatori Il nuovo horror italiano In questo momento Più di un milione di persone nel mondo Vorrebbero mangiare o essere mangiate da qualcuno Paura Come non mai Ti è mai passato per la mente Di mangiarti da qualcuno Urla O scappa Lascia la staglia Staglia Se puoi Un film Di Lorenzo Lombardi In the market Ricordate Siete ospiti Nel mio market Mangia O sarai mangiato Grazie Fan La scuole Scuole Siete ospiti